Allora, andiamo alla realizzazione dei soffioni. Come avete visto, io ho già realizzato i gambi dei soffioni utilizzando il liner ed il verde più scuro. Ricordatevi di diluire il colore prima di caricarlo sul liner. Adesso prendiamo un vecchio pennello piatto, bagniamolo, asciughiamo le setole e allarghiamole. Tanto il pennello è vecchio e non ci importa. Allarghiamo le setole. Quando le setole saranno belle allargate, carichiamo un po' di warm white, piccola quantità di colore, andiamo a picchiettare sulla paletta. E poi andiamo a picchiettare i soffioni. Molto semplicemente. Ricarichiamo se necessario, sempre poco colore. Andiamo a picchiettare sulla paletta e continuiamo. Non ha importanza se il soffione si va a sovrapporre ai petali delle rose o a delle foglie. È l'effetto che fanno i soffioni, o il nebbiolino, come lo vogliamo chiamare. Se vedete che i puntini diventano troppo fitti tra di loro, ripetete il processo del pennello, cioè lo ribagnate, lo pulite dal colore, lo asciugate e allargate le setole. Così otterrete questo effetto puntinato.